Signori, siamo pompieri paracadutisti I vigili del fuoco più addestrati del mondo Dobbiamo fare del nostro meglio Ogni secondo di ogni giornata Una fune Faremo come dico io e lo faremo ora Ha detto ora! Procediamo all'estrazione Cosa? Finché non rintraccieremo i vostri genitori La legge mi obbliga a occuparmi di voi In cambio, rigarete dritto e sarete obbedienti E quando fai così, ecco, ti serve a poco Qui non si fanno birbonate Me, forte pompiere, ho collo bloccato Quindi ti dico che da questo secondo Tu abbasserai la cresta, signorina Oppure? Magina, vi farà tremare di paura No! Seduto Che gli prende? Quella bambina ha rotto il cane Bravo, Fuffi Se mi distraggo, non posso fare bene il mio lavoro Non ricordi com'è essere piccolo? Fermi! Capo, ti abbiamo ucciso? Ragazzi, ho trovato questi due nerf! Non sono nerf! Sì, ci divertiamo Ma che razza di pompieri siete? Anche se non lo vedi, il capo ha un cuore tenero Ah, sì, ma, gioco, o no! Che nessuno! Ultra sballoso Boom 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 boom? Cos'è boom boom? Non guardarmi Non lo fare oppure... Non lo fare auch gather Ora pensa che... Understand, risteriore Se nonista Questa perbre Questa per...